Salve a tutti ragazzi, bentornati, un bacio dal Sibe. Oggi vi porto un nuovo script per il Cronus Zen per Warzone e BO6, cioè Black Ops 6. Ragazzi, come sempre vi ricordo di iscrivervi al canale per rimanere sempre, anticipare anche i contenuti rispetto ai non abbonati. Mi raccomando, lasciate sempre un bel like e attivate la campanellina per rimanere aggiornati in tempo reale per tutti questi nuovi contenuti. Ragazzi, come sempre vi ricordo di non usare queste cose perché si va contro la politica di Activision. Io vi porto questo contenuto soltanto per le tendenze, quindi non basate su tutte le cose che vi dico, nel senso, secondo me uno deve migliorare senza usare queste cose qua, perché non è molto, diciamo, sensato rovinare l'esperienza altrui. Io, come vi ho detto, vi porto questi tipi di contenuti per il fatto delle tendenze e comunque per, diciamo, rimanere un po' sintonizzati con tutte le cose che accadono in questo momento, cioè le, le- le cose fatte da Activision per il Chrono Zen, gli S4, queste cose qua. Mi piace portarvi i contenuti, farvi vedere effettivamente cosa fanno queste cose qua, però come sempre io ve lo sconsiglio di usare perché non è giusto nei confronti di tutti. Comunque ragazzi, adesso io vi farò vedere lo script in prima persona, vi farò vedere le funzioni, come settarlo. Ovviamente l'anti-recoil io l'ho settato sull'arma che uso io, quindi dovete poi fare automaticamente in base all'arma che usate voi. E poi se riesco vi faccio vedere anche una piccola partita multigiocatore fatta con bot per farvi vedere come funziona. Quindi passiamo al video completo. Un bacio da Sibe, bella raga. Allora ragazzi, eccoci qua. Come prima cosa io andrei sul poligono. Eccoci qua. Vi metto la mia arma che sarebbe il chilo. Ovviamente tolgo un attimo lo script. Adesso come potete vedere non sto usando niente. Vi faccio vedere come sparare lontano. Come invece attaccato al muro. Come potete vedere già è un'arma abbastanza stabile. Bene, adesso passiamo al Cronus. Quindi attiviamo. Facciamo L2 start. Come potete vedere ho messo la prima voce, effect, scusatemi, V2, ho messo enabled, Ninja Star, freccetta destra, power 50, freccetta destra, speed 1, boost power 20, boost speed 38, power boost enabled, speed boost enabled, high fire AA enabled e si ritorna su Ninja Star. Poi andiamo qua, c'è il Polar 7, anche qua abbiamo messo enabled, orientazione enabled, Polar Coil enabled, Zen Polar Radius 20, Zen Polar Angle 20, Rotation Counter 150, Amount 6, Speed 1, Release 15, Den Polar 15, 18, 18, 30, 19. Io vi dico solo più i valori, ragazzi, per non perdere tanto tempo. Reduce time 10 e poi siamo ritornati a Orientation Enabled. Torniamo indietro, abbiamo il dereducer Enabled, anche qua abbiamo Axis Y20, Axis X20, Speed 10, Hipfire Enabled. Qua ragazzi io non lo sto usando, è il Bets Sticky, fate voi se volete provare un po' a vedere come funziona. Io attualmente non lo sto usando perché mi sono trovato bene con le prime impostazioni, comunque c'ha più impostazioni, provate voi a trovare un po' l'impostazione con cui vi trovate meglio, non dovete proprio seguire alla lettera quello che vi faccio vedere io. Legacy, anche qua ho messo Disable, The Decider Disabled, The Eco Disabled. Allora, aim assist qua, rotational messo enabled, speed 30, volendo possiamo anche abbassarlo a 25, lo strike 20, hypefire enable. Qua c'è il recoil, ragazzi come recoil abbiamo due voci, c'è il Sixth Sense e il Taylor's Recoil V3. Io per l'arma, per il rinculo ho messo il Legacy e qua ovviamente ho fatto meno 20 perché in base alla kilo
Diciamo il settaggio giusto era meno 20, e poi ho fatto vertical boost 45, e X2 ho messo 8, Dead Zone 10 e poi siamo di nuovo a Legacy. Qui dovete trovare diciamo il vostro parametro, se sarà meno 20, più 20, più 40, così dovete trovare voi in base all'arma che usate. Invece qua sulla prima voce dovete mettere recoil set o se volete progressione, che sarebbe che lui in base a come spariamo si corregge anche automaticamente. Io mi sono trovato meglio con recoil set. Meno 13, 40, 41, 40, 38, 37, 100, 200, 300, 250, 500, 350. Quindi questi sono i settaggi da mettere in questa voce qua. Poi ovviamente potete provare se mettere questo qua o il progression. Facciamo cerchio, andiamo su I'm Abuse, abbiamo messo Enabled, adattivo, 120, Release Time 20 e lasciamo attivo. Qua dipende un po' da cosa volete fare voi, qua è l'Headshot Assist, se volete un po' più mira sulla testa, potete mettere Disabled o Enabled. Io ho notato che questa qua è, boh, non mi sono mai trovato bene, ma poi secondo me qua si va a usare una funzione che è molto, diciamo, scorretta, quindi io non la userò mai. E questo sta un po' a voi. Come vi ho detto già dalla intro, io vi sto solo portando cosa c'è nello script che non è neanche mio, quindi teoricamente non dovreste neanche usarli queste cose qua, quindi non state cioè, ad ascoltare me ovviamente perché io vi dirò che tante cose non le uso, poi sta a voi fare le cose e accettare anche le conseguenze. Rapid fire disabled, dope shot disabled, jump shot disabled, strafe shot, scusatemi, disabled, perfect accuracy disabled. Io qua ho lasciato tutto disabled, ma qua sta tutto a voi cosa volete fare. Auto ping possiamo mettere enabled. Poi qua ovviamente c'è il tempo, io mi sono trovato sempre bene con 500 e poi tutto il resto io ho lasciato disabled. Per diciamo finire il settaggio non è più cerchio ma triangolo, come potete vedere lui salva. Adesso vi faccio vedere come spara la mia arma. Siamo passati da così a così. Adesso vi rifaccio vedere. Volendo vi voglio fare vedere un attimo se riusciamo a mettere l'anti-recoil. Proviamo il progressive. L'unica cosa... eh, ai massi, stanti recoil. Io andrei a togliere. Scusatemi, eh. I'm abuse. Andrei a mettere 25-30. Proviamo. Come potete vedere lui fa questo movimento diciamo un po' per agganciare il nemico. Però volendo adesso possiamo togliere l'aim abuse in modo che forse lui adesso non dovrebbe più farlo. Infatti come potete vedere lui ha smesso di fare quei colpetti. Adesso questo script c'ha tante funzioni quindi stavo un attimo testando proprio con voi. Però come potete vedere l'arma è abbastanza ferma. Adesso volevo provare un attimo a sparare laggiù in fondo, come potete vedere l'ho preso subito. Allora ragazzi, adesso volevo farvi vedere al volo e vi farò vedere come funziona l'aim assist. Quindi in un attimo siamo qui ad aspettare che i bot ci pushano e vedrete comunque come segue il movimento.
Adesso arrivano i bot, quindi prepariamoci. Ok. Ovviamente bisognerebbe tenere la mira a questa altezza qua. Perché se noi miriamo alti, ovviamente lui fa fatica a trovare la, la mira. Però come potete vedere con un piccolo accorgimento li andiamo a fare praticamente tutti. Boh, era giusto una breve visualizzazione per farvi vedere un po' come funziona. Adesso voglio provare a fare abbandona partita per forse mi fa vedere il replay così potete notare meglio l'aim assist. Ok, guardate ragazzi, ammirate un attimo come funziona. Lui ritorna sul nemico praticamente. E niente ragazzi, come sempre vi chiedo scusa se non sono magari in modo perfetto nella spiegazione. Fatemi sapere come vi trovate con questo script, se vi è piaciuto questo contenuto. Mi raccomando ragazzi, ci vediamo al prossimo appuntamento. Un bacio dal Sibe, bella raga.